Franco Zanatta, si amplia, per così dire, la gamma dei prodotti da differenziare, da recuperare e da riciclare, quindi anche l'olio. Sì, stiamo perseguendo proprio la strada di anche queste micro raccolte che contribuiscono a non sprecare beni, non sprecare risorse, considerandole da buttare. Abbiamo in mente anche di allargare ad altre iniziative, ad altri prodotti questo tipo di raccolta differenziata in maniera tale da avere dei materiali da immettere nuovamente nell'economia, nel processo produttivo, realizzando quello che è l'obiettivo che abbiamo tutti di un'economia di tipo circolare. Siamo convinti che ci sarà una risposta positiva proprio dalla nostra utenza, offrendo loro strumenti adatti per questa raccolta, come il contenitore che abbiamo pensato per la raccolta dell'olio, ma anche con le iniziative collaterali come quelli, gli incentivi che possono derivare dalla collaborazione con Ascotrade. Finora di olio se ne raccoglie poco. Pochissimo, siamo a 0,35 kg per abitante anno, quando poi la produzione e l'utilizzo di questo olio è di circa 4,7 kg per anno, quindi c'è un grande divario da colmare. Qual è l'obiettivo che vi proponete di raggiungere? Beh, l'obiettivo che ci proponiamo è quello di portare a una raccolta dell'olio alimentare esausto da conferire agli ecocentri di 1 chilogrammo anno per abitante. Oggi molti l'olio lo buttano magari nello scarico del lavandino, cosa da non fare. È lo scarico del lavandino che danneggia sostanzialmente le condutture e danneggia il funzionamento anche dei depuratori, ma se poi questo scarico va a finire nei fossati inquina, oppure lo buttano nei tombini vicini che hanno. Invece appunto si può recuperare, si potrebbe recuperare per farne cosa? Va considerata una risorsa, non un rifiuto, trasformato con processo industriale. Questo può dare luogo alla produzione di biodiesel, quindi di un diesel di origine vegetale, animale.